Bella a tutti signori siamo tornati su skate 3 finalmente ecco qua il secondo episodio inizio così con due tricchetti bombi senore subito Possiamo partire andiamo subito a fare una bella filmatezzo così un bel filmatino filmatozzo filmatuno C'è quello che volevo dire era filmato ma siccome sono stupido non riesco manca a dire quello Ah cacchio devo aver preso la mappa del DLC Sì Vabbè ragazzi non ci facciamo problemi che tanto si sa che è easy Tricchettino tricchettone Sei in right here Ok Cosa è da cos'è il tech in there? Oh Signori first try oh mio dio Ok perfetto abbiamo fatto pure questo filmato ce lo siamo tolti dalle palle abbiamo fatto anche una milestone Possiamo creare un personaggio cosa che non farò perché non ho poi di farlo Lo chiamiamo Flintstone proprio così alla random Ok bisogna fare subito ma dato così da solo lui non ho fatto niente la foto cartellone numero uno Uno Mamma mia signori Ah perché siamo col tipetto La schiudiamo così easy No cazzo aspettate Guarda me che facevo la foto Aspetta Fammi la foto Perfetto Abbiamo fatto easy raga easy Beh io vado a selezionare questa perché ci sta Sembra che flutua guardano è troppo cool Saturazione al massimo l'abbiamo fatto perfetto Abbiamo sbloccato tutto praticamente Finalmente possiamo andare a fare le death race e spaccarci con gli altri Oh bastardo Oh bastardo Bastardo Ah ma che cazzo vuoi Vieni qua Oh Che sei incazzato Vieni Ah ti sei rialzato Boom Sta a terra Sta Ci andiamo a fare la prima death race raga che è spettacolare Partiamo subito Oh eh Qua che cazzo mi tocchi la spalla che ci sta a covid Ok quindi questa è la death race Praticamente è una gara che dobbiamo fare a tempo Molto stra easy da fare Scali salta salta Ok 360 Cosa? Come cazzo ha fatto a morire? No spiegatemi Spiegatemi come cazzo ha fatto a morire Ok Oh bastardo Vieni qua che te piglio Vieni qua Vieni qua Vieni che fai il fighetto che ti abbassi Che tu te piglio Te piglio Oh bravo Andriù ti sto recuperando Non ti preoccupa Oh che cazzo vuoi te Oh bastardella Te piglio Te piglio E non dire che te ne fai Te piglio Oh ma La car La car La car T'ho pigliato Ma ci ha pigliato quell'altro Tutte e due C'ha fatto fratelli L'attaccata la macchina E niente regà Non abbiamo perso No non abbiamo perso Perfetto Abbiamo vinto Non so che cazzo è successo Ma va benissimo così Easy Cazzo Oh che mi investi Bastardo Allora oggi punto a finire tutte le Death Race Se ci riesco Perché sono bellissime a parer mio Perché se ci riesco punto a finirle tutte Tutte Ok Questa Death Race È in collaborazione Con il nostro Amico Sì che siamo insieme ai Zerchini Mamma mia signori Oh Facciamo attenzione Che qua Si va molto veloce Anche se ci riesce a fare Che qua Ma Sì che mi ha vinto Sì che mi ha fatto E' un po' più veloce Ma Io non ero Mi sono porti Un po' più veloce Oh cazzo Oh cazzo Oh Madlonna mia Oddio Mi ha fatto in ciappa a tutti Oh Ho fatto in ciappa a tutti E E E E Quell'altro Siamo ancora di Perfetto Madlonna mia Signori, mamma mia Facciamo un po' l'insegnità della vita Nooo Ok Non ho capito che bene che è successo Ma va bene, stiamo ancora vincendo Perché uno tipo di noi è più avanti e l'altro si sta dietro E l'unico su un altro amico Diciamo che sta dietro Via, curi Ok, c'è un po' Arriga, è con noi Andiamo, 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 fa veloce Dai che c'è, non c'è Nooo, sta andando recupera Muovete Ci siamo Abbiamo stravinto Mamma mia Gara sul tetto Mi ispira ragazzi, andiamolo subito a fare Eccoci qua Oh, è quello stesso di prima Oh, ma che te sei? Dubbligato? Vabbè, non ci facciamo questo problema E andiamo a vincere Questo deve essere tranquillamente Tanto noi siamo straforti Ci ricacciamo Oh mio dio, oh mio dio Cosa stranozza ho appena fatto? Oh, scegli Andeggia Che crosti andasai Che è successo? Ok Siamo operativi Quello è quello che mi basta Sì, ma tra poco mi recuperano Ma zio, se non te muovi Ok, bravissimo Oh merda Oh merda Yolo Uh Per quanto? Yolo Simo Aia Ok Dai che ce la faccio Ce la stravinciamo pure questa? Mamma mia signori Mamma mia Il percorso panoramico ci sta Andiamoci Mi, mi ispira Mi ispira Aspira È una sigaretta Fa tutto lei Ok, la cosa è la va Ok, possiamo partire ragazzi Ah ok, siamo di nuovo con il compagno del team Sicché se io sto primo e lui è quarto possiamo perdere la gara Perfetto ma non troppo Qui ci sta il conta Il coso per il parkage Che c'è solamente in America Che non ho capito perché c'è Ma va bene Ciao taxi, se mi dai un passaggio Oh Ok Va bene Non ho capito cosa è successo Ma andiamo avanti Non facciamo più questi problemi Ok campione Cazzo Che smusata che mi sono preso Eh, hanno recuperato il mio tipetto però E no però Oh ma ti vai schiantare? Ti vai schiantare? Uh Che culo regà Vabbè ma pure se arrivo primo tanto l'altro è stupido il mio compagno Cioè Io sono arrivato prima Aspettiamo lui Hanno vinto WTF Ok riprobiamo perché stavolta li sfondamo Li sfondamo regà Non me ne frega un cazzo Vado senza skate alla partenza Niente me ne frega Questa è la parte più lenta per sfortuna La cosa migliore da fare è sempre Ehm Ehm Sempre spingere lo skate in questa In questa parte Non ripetiamo lo stesso errore di saltare Ma facciamo solamente un giretto così I sinistro Ah Questo è l'unico modo per vincere E vai Abbiamo vinto Bastava tirarvi la skateboardata a mocca Mamma mia regà Mamma mia regà POM POM Mamma mia Let's go ragazzi siamo già quasi a 100k tavole Oh my god Aia Bello sto spottino Bello Succhettoso Certo magari se non finisco fra i cassetti Kickflip Double No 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 Oh matto Matto ma che è sto No slide tattico sulla rail O col cazzo che te lo faccio con uno slide Un seguimento al park and play No regà questa me la ricordo Questa me la ricordo Questa è difficilissima Perchè ci sta un salto che devi fare Che è tipo 45 miliardi di metri Maremma puttana Ogni volta io ci passavo le ore solamente per un cazzo che salto ma ciò Ok Questo è fatto apposta per farti perdere velocità Un v4 Disciovit Mamma mia Shovit clickflip ragazzi Mamma mia Eccolo Mi sembra che era questo il gap E' questo regà il gap Oh Daie Si L'hanno fatto al primo colpo Mamma mia Ma sto un coglione No regà Appena aperto tu Oh Mi sei bancato No E ti metto di merda E ti metto di merda E ti metto di merda Nel 18 millisecondi Mi tocca rifare la gara Mi tocca Vabbè regà io la rifaccio E appena ho finito Ehm Li taglio a quel colpo l'altro Eccoci di nuovo al gap dell'infinito Ok l'abbiamo fatto Ecco Questa è la parte più fatta Ti prego saltalo Sii Quando la vostra vince pure No Si Ma mamma mia Perfetto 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 Ma vienci Arriva sto proprio ripremendo il vento Mamma mia Ok andiamo a fare l'ultima gara per oggi Perché adesso devo andare Sì che magari il video lo ricontino domani Si chiama più veloce dell'acqua Vediamo Perché se vado più veloce dell'acqua Da domani in poi mi chiamate Gesù Cristo Partiamo quatti quatti Perfetto Ah ok questa gara mi piace un sacco Perché questo spot qua è veramente bello Oh ma riesco a fare un pop show Oh grazie a me Faccio solamente un pop show Perfetto E che cazzo Cioè qui ci sta il gap Proprio dell'infinito No non è questo Mamma mia Mamma mia Mamma mia signore Tailwalk TV così piazzata Mamma mia signore Oh ok No dovevo far salto Ho perso un sacco di volontà Ma cazzo Oh mi sta pia Mi sta pia Ma cazzo Ma spero di cazzo Ma spero di cazzo La vince La vince Ma come sta lì Ragazzi come prima mi tocca ripare la gara Oh ma che è? Ma mi è partito all'indietro Ma che è? Rega E vi taglio al punto in cui Eh vabbè ormai la riparto dai La faccio ripartire E vi taglio al punto in cui ho finito Sì ma se mi parti all'indietro Brutto figlio di una bravissima donna Mi incazzo No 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 così però eh E che cazzo Ok stiamo andando super vero Dai stavolta spero di vincere Stiamo attenti qua Ok Oh merda Oh cazzo Oh cazzo Pop show it Ti prego E andiamo a concludere sta cazzo di chiara Finalmente Oh E vai Bene siccome io adesso devo andare Ragazzi le dattrane le continuo domani Ma attento per voi basterà tipo qualcosa come 0,01 millisecondi Sì che a domani Ma un secondo Bene signori Finalmente sono tornato Per voi come ho detto è passato un secondo Ma per me sono passate qualcosa come 12 ore Sono fatto praticamente perché mattina sono le 10 e 40 Mi sono svegliato da praticamente 5 minuti Io manco il tempo di sistemarmi un attimo i capelli perché non sono sistemati Però quel pochino che bastava giusto giusto per non renderli obbriosi Comunque eravamo rimasti che mi mancavano solamente due Due death race Sì che andiamo subito a farle Non ve l'ho fatto vedere ma Mi è venuto un altro personaggio Ok eccoci Allora questa è una delle death race miei preferite Come tutte tutte le death race le amo Però va bene sti cazzi Anche perché questo spazio ci vengono spesso Non so cosa fare Sì che lo amo molto e so molte cose Quadro flip Cazzo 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 Com'è cazzo fatta a sopravvivere Ok campione Coffin No Non era quello che volevo fare mai Non lo era mai veramente Però va bene Era questo Però ok Levati di culo Ah ok siamo alleati Ok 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 perfetto Pierfido Pierfido Vabbè pure se siamo così si dovrebbe vincere tranquillamente Levati di culo No fratelli però ti devi levare Qui c'è una cosa brutta Ok perfetto Abbiamo stravinto ragazzi E vai Primo tentativo Ecco qua Percorso pericoloso Andiamolo a fare Ah questa non è l'ultima gara Perché dopo questa ci sarà il gran finale delle death race Oh merda Kick flip Uh ok Abbiamo sorpassato quello Quello scalino Se no si moriva Ma non è mai dicevo Vabbè Tale walk Wow Mamma mia signori Cazzo non dovevo Non dovevo Nooo Ok il nostro leggi Perfetto No Alleatuts Alleatuts No No, no girl, no girl Chi l'ha visto il salto? Oddio, oddio, oddio Non possiamo star vincere mai? Ok, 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 ok Non abbiamo star vinto ma abbiamo vinto Perfetto, mi va stra benissimo Mi va più che bene Ragazzi siete pronti perché adesso Adesso andiamo a fare Il gran finale delle Death Race Gara della montagna finale Ragazzi, accediamo subito Che l'abbiamo qua Ok, andiamo, andiamo Abbiamo un minuto e trentasei Sì che molto probabilmente è molto lunga come gara Non è molto breve Sì che vediamo di vincerla Al primo notativo, senza problemi Oh, qua già subito c'è un salto Fuck a boia Mamma mia Mamma mia, quasi sto per prenderlo Il coso, mamma mia Il warrail lì, non mi ricordo mai come cazzo Si chiama, quel coso là Comunque hanno dato che non c'è l'audio di gioco Non c'è qui c'è un altro salto Oh, nice Mamma mia Merda, merda Oh Non ci posso fottutamente credere Cioè non mi ha dato la porta Vabbè, ma perché l'ho saltato troppo in alto Ma stiamo scherzando? Ma veramente? Dai, che cazzo E chi lo riprende, ma quello Oh mio dio Oh mio dio, l'ho recuperato Sì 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 L'ho recuperato all'ultimo, ragazzi Va benissimo Non so cosa cazzo sia successo alla fine Ma va benissimo Abbiamo finito le death race, signori E vai Finalmente, cazzo Bellissime, tra l'altro Ma finalmente l'abbiamo finita Abbiamo guadagnato 20.000 tavole Ah, perché l'abbiamo anche stravinta 5.000 tavole in più Mamma mia Niente, poco di meno Tutto Io spero che vi sia Perché non riesco a stare 10 secondi senza che le macchine mi investano Questo video è tutto Spero che il video vi sia piaciuto Se così fosse lasciate like Iscrivetevi e commentate Bella ragazzi Grazie Grazie Grazie